Musica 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 Scala stava Bravi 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 bravo da edizia dai dai bravi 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 grande bravo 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 oso Sì, va bene, va bene. Seguilo, bravo. Entra io, questo è Claudio. Vai, entro io, Cla. Chiudi, dai. Farsi a destra, scari qua. Stai, vediamo, vale. Bravissimo, va. Scarica, scarica. Bravissimo! Eeeh! Dai, regà, dai! Sì, sì, sì. Oh! Oh! Forte, forte come viene! Oh, ora c'entro! Tanto, tanto! Buono, dai! Vai, dai, dai! Vai, dai, dai! Vattaggio! Bravissimo, dai! Buono, dai, dai! Ecco la sinistra! Eh! Bravo! Bravo, Ema! Dai, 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 dai! Puntalo! Bravo! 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 Bravissimo! Buono, Davide! Occhio, qua! No! Tutti, la città! Bravo! Bravo! Tiro, pertiro! Bravo! Tiro, pertiro! Bravo! Eeeh! Grande! Vai Mauro! Vieni, Mauro! Il mio tutto, ti ho messo! I-O! Trovate te! Trovate te! Trovate te! Lo dà! Chi fio da! Ehi, dec... Vieni, qua, qua, qua! Come hai visto? Oh no, oh, perché due due? Tre. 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 Marco, bravo! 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 Grazie! Bravo, Andretti! Vai!